E in effetti sì, stavo pensando questa sera che ve li siete bolliti i ragazzi ormai, con tutte queste idiozie da quattro soldi, tutte uguali, tutte banali, con questi ritmi ripetitivi e tribali che non lasciano il posto a un grammo di fantasia, con queste melodiucce costruite su un paio di note al massimo, su e giù, incastrate in testi sciocchi, che si credono trasgressivi soltanto a botte di volgarità di bassa lega. Ecco, voi i nostri giovani forse ve li siete bolliti così, e tranne qualche raro caso li avete adesso tutti pronti e disponibili ai vostri piedi, in attesa di vendersi per qualche decina di euro in più, ma avete un problema, un problemino piccolo piccolo, e questo problema si chiama ultracinquantenni. Sono loro gli ultracinquantenni adesso, la vostra spina nel fianco, perché costoro, vedete, non sono più i cinquantenni di una volta quelli allevati a Marilyn Monroe, a Elvis Presley o ai Beach Boys, no no, i nostri cinquantenni sono quelli che sono cresciuti sulle imprecazioni durissime di Aqualung, sul rogo di banchi di scuola di The Wall, sull'inno americano intriso di bombardamenti, gemiti e sirene spiegate scaraventato sulla folla da Jimi Hendrix. Sono i ragazzi abituati a rinunciare a ogni abitudine grazie a ritmi dispari scomodi e sussultanti, a cambi improvvisi, a da soli sfrenati e urlati a perdifiato. Sono i cinquanta sessantenni del Rock in the Casbah, del People Have the Power, del I'm Going Home, del Burattino Senza Fili, di Musica Ribelle, di Eppure il Vento Soffia Ancora, di Blowing in the Wind, di Owner of the Lonely Heart. Sono quei nonni metallari incazzati, che respirano ancora l'energia di Thunderstruck, di Smoke on the Water e di Spirit of Radio. E non si tratta di tutti, di tutti i post-cinquantenni. Il vostro cruccio non sono tanto quelli che si sono incravattati dopo Woodstock, sono quelli che Woodstock lo hanno tenuto stretto nel cuore, che non lo hanno semplicemente respirato e smaltito come i loro fratelli maggiori, ma che lo hanno invece masticato, ruminato e trattenuto con forza nelle loro viscere. Non quegli ipocriti che, come dicevo, finita la festa un po' come voi hanno abbandonato i blue jeans in mezzo ai prati, indossato cravate dorate e via di seguito. Sono quelli che, al contrario di quel rock insolente, rivoluzionario, hanno intriso le proprie viscere e le proprie esistenze, che con quell'imborghesimento vostro e dei vostri ragazzi non hanno mai voluto aver nulla a che fare. Dovete temere loro, dovete temere noi, noi ultra-cinquantenni, sì, che dalle vostre false parole e i vostri luccicanti incantesimi fatti di soldi facili e di successi di plastica, siamo stati resi immuni, immunizzati da quelle indimenticabili note di pace, di ribellione e di giustizia che ci urleranno nel cuore fino alla fine.